Eccolo lì! Non deve scappare! Uccidete il disertore! Laive, com'è la situazione? Sei in ritardo! E gobbene in guai! Cosa? Imperiali alle costole! Raggiungiamolo prima di loro! Ho capito! Riequilibriamo lo scontro! Ci sono obiezioni? Io prendo il drago! Tu prendi il dragone! Lì, bello! Fuori, tu assalto! Ho fatto più male a me, Gianluca! Non spiace, non vuoi esserti da giù! Veniti a distanza, Beldo! Lì, bello! Andata! Allora, il bello! Resta un'altra! Dai il massimo, Beldo! Stavolta no! Mordi, cortati! Capuletto! Che cosa fa, Beldo? Non s'arrisca, falli! Stavolta no! Sai cosa fa, Beldo? Lì, bello! Mordi, corta! Massimo, Beldo! Stavolta no! Stavolta no! Grazie! Stavolta no! Stavolta lì! Lì, bello! Sai cosa fare, bello? Ti amiamo! Ma da quando quei bastardi volano? Quello che sale dovrà fuor scendere! Che perdita di tempo! Forza, facciamola finita! Lasciami scappare! E' un po' di tempo! E' un po' di tempo! Tampoletta! Di qua! Vai! Tampoletta! Non ho fatto da basso, finire in fretta! Stavolta no! E' un po' di tempo! E' un po' di tempo!